Grande festa alla ex Fornace Carotta in prossimità del Natale per la grande famiglia della Padova Nuoto nel mettere in rilievo i numerosi risultati ottenuti nella stagione agonistica. Alla presenza dei soci del gruppo e dei direttori della società, l'intraprendente conduttrice della serata, Wendy Muraro, ha chiamato sul palco i protagonisti delle rispettive discipline e categorie. Alla cerimonia ha anche presenziato l'assessore allo sport del comune di Padova, Diego Bonavina. È il momento per fare un po' il sunto di un anno come sempre meraviglioso, perché indipendentemente dai risultati, che oltretutto sono sempre strabilianti per questi atleti e queste atlete della Padova Nuoto, è un incontro per far sì che i ragazzi più giovani vedano anche fuori dall'acqua questi grandi atleti. Padova Nuoto è una risorsa di Padova perché ci sono dei numeri straordinari, c'è non solo il nuoto ma c'è tante altre attività, dal nuoto sincronizzato al salvamento e ripeto ci sono sia dei grandi risultati ma soprattutto dei giovani che crescono con questi atleti che portano sempre avanti il nome di Padova. Numerosi i genitori presenti nella sala dell'ex Fornace Carotta, che non hanno voluto mancare alla giornata di festa della Padova Nuoto, iniziata con i saluti in video di alcuni atleti che non hanno potuto essere presenti: Ilaria Cusinato, Giulia Grasso, Francesco Bettella e Giovanni Carossa. In sala c'erano naturalmente i presidenti del gruppo: Giovanni Vedovato, Silvano Lindaver, Francesco Pirillo, Alessandro Bazzan e i rispettivi direttori: Daniela Bardelle, Mario e Guido Taglia, Luigi Poli, Stefano Bortolani. Non sono mancate alcune immagini in piscina del suggestivo ed avvincente Trofeo del Santo dello scorso giugno. Anche quest'anno sì, è proprio speciale, abbiamo deciso di festeggiare, e dico proprio festeggiare, i nostri atleti, sia coloro che hanno ottenuto dei buoni risultati, perché così è stato quest'anno per Padova Nuoto, ma anche coloro che si impegnano quotidianamente per venire ad allenarsi nei nostri impianti. Noi siamo molto orgogliosi delle nostre squadre, della nostra squadra nuoto, categoria e pallanuoto, e di questi ragazzi che tutti i giorni si presentano per tuffarsi in acqua e sperimentarsi nelle loro varie discipline. Quello che Padova Nuoto fa è cercare di dare loro un ambiente il più sano possibile, con dei tecnici preparati e capaci insomma di tirare fuori il meglio da loro. Tantissimi i premiati, a partire dalla categoria degli esordienti e del nuoto di fondo. Un premio speciale è stato assegnato a Matteo Furlan, Valentina Maggio, Sofia Ostellari e Giovanni Carossa per le loro performance. Premiata anche la nutrita schiera di atleti del salvamento, del pentathlon, della pallanuoto under 13, 15, 17 e 20, così come le prestazioni della squadra femminile, per poi concludere con la categoria master e del nuoto sincronizzato. Siamo qua per festeggiare, per ringraziare gli atleti di qualsiasi età, i collaboratori, per i risultati significativi e importanti che hanno fatto nel corso della stagione 2018-2019. Nell'occasione confermiamo anche che la Padova Nuoto avrà come fondamentale obiettivo la formazione dei giovani, praticando ovviamente lo sport. Questa famiglia diciamo che può progredire e camminare andando avanti con il contributo di tutti, con la volontà e il contributo, sempre al centro di tutto, lo sport e i risultati dello sport che comporta. Un ricordo particolare nella giornata di festa è andato ad una grande promessa del nuoto, Sara Tramonti, un talento del nuoto patavino strappato quest'anno da una leucemia, prima di aver compiuto 18 anni. Al dolore si sono unite le ragazze del team, che hanno voluto abbracciare i genitori Monica e Gianluca, presenti alla cerimonia. Poi il grande finale, con lo scambio di auguri per l'imminente Natale, per il grande team della Padova Nuoto. Alla giornata di festa c'era anche il presidente del CONI Veneto, Gianfranco Bardelle. Indubbiamente il nuoto
e fa parte della grande squadra della nostra regione, una squadra di sport che è prima in Italia come movimento sportivo, e questo è merito di tutte le discipline. Il nuoto in questo momento in particolare, perché sta dando dei grandi campioni, e la Padova Nuoto fa parte di questa squadra dove si pratica lo sport a tutti i livelli, sia quelli per portare i nostri ragazzi e le nostre ragazze a divertirsi, a passare il tempo in maniera bella, pulita, fuori dai pericoli che ci sono attualmente nella nostra civiltà, e portare però tanti a fare i campioni sia italiani che internazionali. Credo che abbiamo un compito ben preciso, e la Padova Nuoto, come tutte le altre società che gestiscono impianti sportivi, sono quella di salvaguardare il territorio, gli impianti comunali e privati, e renderli sempre più attraenti e per portare fuori dalla strada i ragazzi. Una grande festa di tutto il gruppo, composto da Padova Nuoto, Centro Sportivo Militare, Rovigo Nuoto, Nuoto Sant'Urbano, Conselve Nuoto e Legnago Nuoto.